Peggy 18 Va bene gente Vi dirò che cosa ne pensa barba negro Voi mi chiedete se questo nuovo capitano può offrirvi una cacchia di razzia, buttana E' avventura Si, es Perché di tutti i capi capi che solcano le acque delle indianali E' certamente uno tra i più scazi Anzi Di essere il peggior flaccendo di questi Inizio che non è E' gross Ma questo qui E' un cane da peso Ha setato di sangue e sangue L'ho visto devastare il ponte di una zia Però come se niente fosse E combattere Come posseduto dal tiglio E' gross E' molto asisto Conosce alla perfezione ogni coglione E ogni Grottor Di queste isole E' gross E se è clatura vendria quel che Allora il capitano Edward Kenway è l'uomo giusto Solo poros Non ficcate il pener nei suoi liquidi Quell'uomo nasconde un pener Che io stesso voglio vedere Cis Cis Dio Quella Perfetto Cis Perfetto